guarda che salva schermo meraviglioso questo mac spotify installato anche qui la stufetta si è arrabbiata perché non le parlo e dice ci sono anch'io guarda che bellezza che grafica che potenza apple grande steve jobs io ti ringrazio molto per aver inventato il mac sei un genio chissà cosa farai in paradiso adesso avrai studiato un nuovo sistema operativo che si chiama infinito eternità ed universo e chissà quante cose inventerai lassù noi non lo sappiamo perché l'eternità in un l'angolo remoto dell'anima e con questa immagine del mac con questo ricordo di steve jobs grande genio noi possiamo davvero godere di questa bellezza avete visto questa è una mia daily compilation che mi crea di default in automatico spotify che conosce i miei gusti musicali oramai e allora me ne crea con ciò che ascolto e rievoca la melodia del mio infinito un bacio a braccio davanti all'infinito per una notte magica anzi una notte infinita una notte magica diante una notte magica per una notte magica una notte magica per una notte magica del guaio c'è più l'anima Grazie a tutti.